E' un po' di merda! Ti do dieci secondi di vantaggio. Che ti serve? Un costume da supereroe. Sei bellissimo. Mi prude. Ma da che cosa ti sei vestito? Da dissenteria! Vieni fuori! Fammi sbagliare e fammi diventare invisibile! Sei un supereroe. Sei il ragazzo invisibile. E adesso devi evitare la gente in pericolo. Chi sei? Un fantasma? Tua madre ti ha passato il suo dono e si è sacrificata per salvarti. Sanno delle cose su di noi. Forse cerchiano ragazzi con qualche talento particolare. Hai già cominciato a scoprire le tue potenzialità? La divisione sa che sei qui. Ma chi sei? Ma tu esisti veramente? Stella! E' tutta la vita che aspetto questo momento. E' tanto che ti cerchiamo. quanto cose diciamo. La emergingi E aí Ci cerchiamo.